Guardo, più lontano che posso, come se dovessi arrivare da lontano. Ti immagino sorridere, perché sai che riesco a vederti. Mentre so che del mio tempo prossimo non posso fare alcun investimento, ma so che puoi immaginare che ancora cercherò di incontrarti. Non conosco né il viso né quel giorno, e poco importa se non saprò il tuo nome. Solo è certo che l'ultima cosa da fare, ed anche l'unica sarà quella di amarti.